Oh Io non ti ammettere. Io devo mettere i cuscini. Vai, vai. Tu. Vai. Guarda. Papà, ma glielo dici? Ti stai seduto, basta, è solo questo. Ti stai seduto. Oh, scusate. Ahia, papi, gli occhiali. Attento che si roghi. Papà, difendimi. Ti giuro, mi muore la testa. Giorgio, smettila. Eh, smetti? Sì. Carmela, va dormendo. Andiamo a colorare. Andiamo? Andiamo a colorare. Sì, andiamo a colorare. Andiamo a colorare o a fare i compiti. Dai, fai un colore. Sto vedendo gli occhiali, che me li hai rotti. Guarda come mi stanno. Domani li ha giù. Sì, non so, è andata giù una volta che andiamo. Mi pare che fa che tu... ...hai studiato per la batteria. Hai fatto il brindisi. ... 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